È il nostro privilegio presentare il pastore And it's our privilege to present to you our pastor, Barros Vinci dal Brasile. Barros Vinci from Brazil. Lo conosciamo da tempo, We know him for a long time è now. un nostro amico, He's our friend, parlerà in portugnol and he's gonna talk in Portuñol, e io tradurrò in italiagnol. and I'm gonna be talking to you in Italianol. Grazie. Thank you. Thank you, Salvatore. Te lo vado a Ok. para- Aquí tenemos el comando. Eu dou graças ao Senhor Ringrazio Dio porque eu sei que a Ele pertence todas as coisas. perché so che a Lui appartengono tutte le cose Estou aqui para a glória de seu nome. e perché sono qui per la gloria del suo nome. Graças também a AFI por confiar esse tempo Grazie anche ad Affi per avermi affidato questo tempo em minha vida e la mia vita e a igreja também em Itália e la Chiesa qui in Italia. por esse tempo muito precioso que Per questo estamos tempo vivendo tanto acá. prezioso di poter venire qui. Eu quero falar sobre ministério apostólico. Voglio parlarvi del ministero apostolico. Eu creio que temos que considerar algo muito importante Io credo na che dobbiamo vida da considerare igreja. Io credo che dobbiamo considerare qualcosa di molto importante nella vita della Chiesa. Deus tem me falado que algumas pessoas não entendem porque nunca foram ensinadas. Dio mi ha fatto capire che alcune persone non comprendono questi principi perché non gli sono mai stati insegnati. E precisamos ser fundamentados e sem iluminação E abbiamo bisogno di avere fondamenta certe e senza illuminazione não logramos a prática. non riusciamo poi a metterlo in pratica. E nós outros somos partes de uma visão E noi facciamo parte di una visione e temos que entender e dobbiamo comprendere o compromisso l'impegno que é de todo o corpo. che è di tutto il corpo. Quero ler Vogliamo 1 leggere Coríntios, in Prima capítulo Corinzi, 12, versículo 11, Prima Corinzi 12. verso 11. Ok. Estaba ahí en las slide? Sim, sim. Non lo vedo. Prima Corinzi 12, versetto 11. Scusate, metto gli occhiali perché non vedo. Solo un momentino. Prima Corinzi 12. 11. Hasta él. Ok, poiché... No. 12, 11. Ecco qua. Ma tutte queste cose le opera quell'unico e medesimo Spirito, distribuendo i doni a ciascuno, in particolare come vuole. Uno, e é o mesmo Espírito, Uno è lo stesso Spirito repartindo a cada uno em particular. che distribuisce a como ele ciascuno in quer. particolare come egli vuole. Então, a cada uno Così ad ognuno habla la palavra. gli parla la parola parla ad ognuno. Nós outros, todos. Noi tutti. Eu creio que amanhã Deus quer fazer isto com todos. Io credo che questo Dio lo voglia fare domani con tutti noi. Ele está nos incluindo em seu plano. Lui ci include nel suo piano. E também tem uma palavra de Efésios, capítulo 4, C'è anche una parola in Efesini, al capitolo 4, versos 7 e 8. versetti 7 e 8. E vamos ler que também Ma a ciascuno di noi la grazia è stata data secondo la misura del dono di Cristo. Per questo è detto, salito in alto, egli ha portato con sé dei prigionieri e ha fatto dei novamente doni a agli uomini. palavra está falando cada uno de nós outros. La parola qui ci dice a ciascuno di noi. E no final desse versículo, a palavra habla que deu dones a los hombres E qui nel versetto ci viene detto che
sono stati dati dei doni agli uomini. A igreja é corpo e nós outros estamos inclusos na funzione del corpo di Cristo. E la Chiesa è un corpo e ognuno ha una funzione. Noi esercitiamo una funzione. Ognuno esercita una funzione. Muitos não compreendem essa ensinança porque lhe falta clareza, la Molti visione. non comprendono questo insegnamento perché manca loro chiarezza. Eu compreendi que temos que ensinar isso para toda a igreja, Io ho compreso che dobbiamo insegnare queste cose a tutta la Chiesa, porque eu creio que Deus quer levantar hermanos e irmãs para io- cumprir seus dons perché espirituais. io credo che Dio vuole suscitare uomini e donne per compiere il suo compito spirituale, il proprio compito spirituale. Deus quer ativar os dons Dio vuole attivare i doni e ministérios e i ministeri para todo o corpo de Cristo. per tutto il corpo di Cristo. Isto vai haver uma revolução na E igreja. questo porterà una rivoluzione nella Chiesa. E eu quero experimentar isso. E io voglio sperimentare questo. Pode passar outro slide. Sì, vai alla prossima slide, eccola qua. Sim. Nós outros podemos mirar 4 modelos de apóstolos. Noi possiamo vedere 4 modelli di apostolo. O primeiro é Jesus Cristo. Il primo è Gesù Cristo. Ele foi o primeiro modelo Egli è stato il primo modello e exemplo ed dos esempio apóstolos. degli apostoli. Nada mais desempenhará esse papel. Nessun altro potrà mai svolgere quel compito. A palavra habla que ele é apóstolo e sumo sacerdote. La parola ci dice che egli è apostolo e sommo sacerdote. Por supuesto que Jesus tinha todos os dons e ministérios, porque Certamente ele Gesù, é Deus certamente Gesù aveva tutti i doni e i ministeri perché lui era Dio. e estava completo. Lui era completo. Podemos abrir a palavra em Hebreus, Possiamo aprire la parola in Ebrei, capítulo 3, versículo 1. al capitolo 3, versetto 1. Perciò, fratelli santi, che siete partecipi della celeste vocazione, considerate Gesù, l'apostolo e il sommo sacerdote della fede, che professiamo. Então, temos que considerar o apóstolo e sumo sacerdote de nossa profissão, E dunque Jesus Cristo. dobbiamo assumere che Gesù è l'apostolo e il sommo sacerdote. Esse é o primeiro modelo. Lui è il primo modello. O segundo Il secondo são os 12, sono i 12, os 12 apóstolos. i 12 apostoli. A estes homens lhe chamou apóstolos. A questi uomini lui li ha chiamati apostoli E ninguém outro ocupará esse lugar. e nessun altro potrà mai prendere quel posto. Podemos abrir a palavra em Lucas, Possiamo prendere la parola in Luca, capitolo capítulo 6, 6, versículo 12 e 13. versetti 12 e 13. In quei giorni egli andò sul monte a pregare e passò la notte in preghiera a Dio. Quando fu giorno chiamò a sé i suoi discepoli e ne scelse 12, ai quali diede anche il nome di apostoli. Eu creio que acá tem uma clave. Io credo che qui troviamo una chiave É a oração. nella preghiera. Jesus passou a noite toda orando a Deus. Gesù ha trascorso la notte intera pregando a Dio. Antes e depois das grandes decisões, Prima delle grandi decisioni, podemos mirar Jesus orando, ayunando. vediamo che Gesù pregava e digiunava. E a palavra habla que quando era dia, E la parola ci dice che quando era di chamou giorno, a seus discípulos. quando venne mattino, chiamò i discepoli Escolheu a 12 deles e ne ha scelti 12 e los chamou apóstolos. e li ha chiamati apostoli. Então, acá tem modelo que não vai repetir também. E qui abbiamo di nuovo un modello che non si potrà ripetere. Agora vamos ao terceiro modelo de Andiamo apóstolo. al terzo modello.
são os outros apóstolos do primeiro século. Sono gli altri apostoli del primo secolo. Deus usou a Pablo para escrever uma parte do Novo Testamento. Dio ha usato Paolo per scrivere una parte del Nuovo Testamento. Ele escreveu 3/4 do Novo Testamento. Lui ha scritto 3/4 del Nuovo Testamento. Pablo foi o mais destacado depois de Jesus. Paolo è stato colui che si è distaccato di più dopo Gesù, che si è fatto vedere, cioè quello più notato dopo Gesù. Ele ha sido inspirado por Deus Era stato ispirato da Dio e não ha visto a Jesus, não andou, caminhou com ele. egli è stato ispirato da Gesù, ma non ha visto Gesù, non ha camminato con Gesù. E podemos abrir também a palavra em Hechos capítulo 14, E possiamo aprire la parola in Atti capitolo 14, versículo 14. al versetto 14. Ma gli apostoli Barnaba e Paolo, udito ciò, si strapparono le vesti e balzarono in mezzo alla folla, gridando. Então, Barnabé e Pablo E dunque Barnaba e Paolo são chamados apóstolos. sono chiamati apostoli. Agora vamos ao quarto modelo. Andiamo al quarto modello. Los apóstolos Gli apostoli de los siglos seguintes. dei secoli successivi. E agora nós podemos mirar que isso é até que o corpo de Cristo seja completado. E questi sono quelli che sono dati al corpo di Cristo perché sia completato. Quando lemos Hebreus capítulo 3, versículo 1, Quando leggiamo Ebrei capitolo 3 versetto 1, lá a palavra habla que nós outros somos participantes do chamamento celestial. la parola dice che noi siamo chiamati a essere partecipiamo, ripete? Da vocação Noi celestial. partecipiamo della vocazione celeste. Então, Deus está nos levantando hoje. E Dio oggi sta suscitando. Isso precisamos falar para a igreja, E questo abbiamo bisogno di dirlo alla Chiesa, porque eles são parte de nosso ministério, perché questa è parte del nostro ministero, da visão que Deus nos ha della dado. visione che Dio ci ha dato. Efésios capítulo 2, Efesini capitolo 2, 2 versículo 20. Efesini capitolo 2 versetto 20. La Siete palavra stati edificati sul fondamento degli apostoli e dei profeti, essendo Cristo Gesù stesso la pietra angolare. Então, nós outros somos edificados sobre o fundamento de los apóstolos E e noi, profetas. e noi siamo edificati sul fondamento degli apostoli e dei profeti. Nós outros, em la luz da palavra de Deus, somos a revelação do Espírito para a Noi igreja. alla luce della parola di Dio noi siamo la rivelazione dello Spirito di Dio. Então, somos esse quarto modelo. E noi siamo il quarto modello. Eu creio que Pablo é exemplo de apóstolo para estes nossos dias. Io credo che Paolo è un modello per essere apostolo in questo secolo. E nós outros estamos inclusos no livro de Hebreus, capítulo 29, que não existe. E noi siamo inclusi nel capitolo 29 di Ebrei che non esiste. Estamos escrevendo. Noi lo stiamo scrivendo. É nossa vez. A hora é È il nostro turno. nosso turno. È il nostro momento, è il nostro turno. Nós outros estamos escrevendo a história. Noi stiamo scrivendo la storia. E teremos que volver versículo que já falamos algumas vezes em toda a conferência. E dobbiamo tornare a un versetto che abbiamo ripetuto sicuramente in altre conferenze. Efésios capítulo 4, versículo 11. Efesini 4:11. È lui che ha dato alcuni come apostoli, altri come profeti, altri come evangelisti, altri come pastori e dottori. Temos que prestar muita atenção que sempre está no plural. Deus quer levantar outros apóstolos, Dobbiamo prestare attenzione al fatto che Dio vuole suscitare sempre altri apostoli, outros profetas, altri profeti, uns
evangelistas, altri evangelisti, outros pastores altri pastori e maestros. e altri maestri. Sempre mais, Che se ne aggiungano sempre di più, não uno. non uno. Eu creio que se estamos mirando uno só, Io credo solo, che se guardiamo a uno solo, então estamos limitando. dunque stiamo limitando. Deus quer levantar muitos. Dio ne vuole suscitare tanti. E a glória é do Senhor quando Ele levanta outros. E la gloria è sua quando Lui ne suscita altri. Amém? Amen? Nós cremos nisso. Noi crediamo questo. Por isso necessitamos entender melhor o ministério apostólico. Per questo bisogna che capiamo meglio il ministero apostolico. E a palavra, essa palavra apóstolo, temos que entender o significado. Questa parola apostolo, cioè, dobbiamo capire il significato. No grego, Nel greco, apos apos é afuera vuol dire verso fuori, verso l'esterno. e telos, E telos é envio. vuol dire io vi invio, inviare. Se envia, tem uma missão específica. Se ti mando, se ti invio, vuol dire che hai una missione specifica. A ensinança é o fundamento, aclarará melhor é o propósito. E, ripete? A ensinança L'insegnamento- é o fundamento, aclarará melhor é o propósito. L'insegnamento chiarirà meglio lo scopo il proposito di questa chiamata. Entendemos melhor é o trabalho, a obra em si. Capiamo meglio poi l'opera in sé, il Essa palavra- il lavoro da svolgere. Essa palavra apóstolo está 78 vezes no Novo Testamento. Questa parola apostolo la troviamo 78 volte nel Nuovo Testamento. Então, não é uma palavra rara Dunque non è una parola strana e tem alguns significados importantes. e ha diversi significati importanti. E antes, as pessoas entendiam melhor essa palavra, Prima le persone capivano meglio questa parola porque era uma palavra comum. perché è una parola comune, usuale. Então, tem esse sentido de ir adelante. Ha il senso di dire vai avanti, andiamo avanti. Podemos pensar nas Forças Armadas. Per esempio, pensando alle forze armate, Tem pelotão que vai adelante. avevi uno squadrone che andava avanti, Pessoas que são treinadas para Persone che ir erano na allenate linha de frente. per andare sul fronte São pioneiros, ed erano i pionieri, enviados. quelli E mandati. naquela época era uma palavra mais comum In quell'epoca era una parola più comune e era muito usada. ed era molto utilizzata. Havia uma figura de almirante. C'era la figura di un almirante, di un generale. Que hace almirante? Cosa fa un almirante? Mantinha uma equipe que viajava com ele. Aveva una squadra che viaggiava con lui E uma vez que conquistou pueblo, e una volta che conquistava Una civilizzazione. un popolo, una civilizzazione, desenvolveu uma nova comunidade sviluppava una nuova comunità em essa região. in quella regione. Costumes, cultura, Costume, idioma, cultura, língua. elemento para explorar esse Ed era un lugar, nuovo territorio da esplorare, com múltiplos propósitos. con diversi propositi. Em barco, é o almirante, é o comandante. In una nave l'almirante è colui che E comanda, planejará a guerra, è colui che pianifica la guerra, as vitórias le e vittorie logo a conquista. e poi la conquista. Vai mostrar e ensinar como deveria ser a vida. E poi fa vedere, insegna come dovrebbe essere condotta la vita. Uma vez estabelecidos os objetivos, parte Una hacia volta che outro si- lugar Una volta che si sono stabiliti gli obiettivi, si va avanti verso quel posto, para seguir cumprindo seu chamado, perché si possa adempiere la chiamata, sua vocação com la perícia, vocazione, com perícia. con diligenza. Começa a construção, E così comincia la costruzione, abrem as casas apre le strade e se levanta gente para trabalhar, e ensinar. si tirano su persone e si mettono su persone per insegnare, Vai formar as pessoas. per formare persone. Essa é a tarefa
Questo è do il compito ministério del apostólico. ministero apostolico. Estamos compreendendo essa palavra. Stiamo comprendendo questa parola. Também é como um passaporte. Funge anche da passaporto. Quando chegamos na imigração de um país, Quando arriviamo alla migrazione di un paese, temos que all'ufficio immigrazione di un paese, apresentar o passaporte. dobbiamo presentare il passaporto, Apóstolo, como foi Apóstolo. um documento que foi apresentado. come se fosse un documento che si presenta, Pediriam seus apóstolos. perché c'erano i suoi apostoli. Então, também apóstolos é como um embaixador. E così l'apostolo è come se fosse un ambasciatore. É o que habla em nome de uma representação importante. E lui parla a nome di una rappresentanza importante. Pois significa ser um representante de uma nação, Vuol dire anche essere rappresentante di una nazione, um líder espiritual. un leader spirituale, Alguém que tinha o poder espiritual e que manifesta essa graça. qualcuno che aveva potere spirituale e manifesta questa grazia. Os apóstolos eram todas essas coisas, incluso Gli apostoli del erano tutto Nuovo questo, Testamento. includevano tutte queste cose Los- nel Nuovo Testamento. Os irmãos da igreja primitiva, I fratelli então, della Chiesa primitiva entenderam a linguagem hanno capito questo linguaggio do reino de Deus. del regno di Dio. Esses eram lugares que deveriam receber todos os princípios da vida de Deus. E questi sono luoghi che dovevano ricevere tutti i principi di Dio. Em lo que conhecemos hoje, Quello che conosciamo oggi devemos pôr em prática. dobbiamo poi metterlo in pratica. Estamos sendo chamados para estabelecer os princípios da Siamo palavra de chiamati Deus. per implementare i principi della parola di Dio. Isso é meu chamado. Questa è la mia chiamata. E eu creio que Deus está levantando apóstolos segundo o seu coração E io credo che Dio sta suscitando apostoli secondo para il suo cuore, estabelecer per princípios do stabilire reino de principi Deus. secondo Dio. Mira a importância. Guarda l'importanza. Hechos, capítulo 14, Atti, capitolo 4-12, versículos 1 até 4. versetti da 1 a 4. Hechos 4, ¿verdad? 14, 1 a 4. Sì, sì, sì. Sim. Atti 14 da 1 a 4. Anche a Iconio, Paolo e Barnaba entrarono nella sinagoga dei Giudei e parlarono in modo tale che una gran folla di Giudei e di Greci credette. Ma i Giudei che avevano rifiutato di credere aizzarono e inasprirono gli animi dei pagani contro i fratelli. Tuttavia rimasero là per molto tempo, predicando con franchezza e confidando nel Signore che rendeva testimonianza alla parola della sua grazia e concedeva che per mano loro avvenissero segni e prodigi. Ma la popolazione della città era divisa. Gli uni tenevano per i giudei, gli altri per gli apostoli. Acá, então, Barnabé e Pablo estão sendo chamados apóstolos. Qui vediamo che Paolo e Barnaba sono chiamati apostoli. E a palavra habla que os judíos que não creram excitaram. E ci dice che la parola ci dice che i giudei che non credevano hanno resistito, si sono aizzati, hanno rifiutato e si sono aizzati. E corromperam os ânimos de los gentiles E hanno inasprito gli animi dei pagani contra os hermanos. contro i fratelli. Mas a palavra habla acá Ma la parola ci dice in modo chiaro que eles hablaram com autoridade, che essi parlarono con autorità, con franchezza, confiando em El Senhor, confidando nel Signore, o qual dava testemunho a palavra de sua graça, il quale rendeva testimonianza alla parola della sua grazia, concedendo que se hicessem por las manos de ellos e concedeva che per mano loro sinais e prodígios. avvenissero segni e prodigi. Eu creio que o Senhor quer nos usar assim também. Io credo che il Signore voglia usarci nello stesso modo. Eu não quero solamente
reconhecimento Io non voglio solo apostólico. essere riconosciuto in quanto Quero apostolo. ter a prática Voglio que mettere eu in estou pratica. mirando na palavra. Voi- A prática Sì. que eu estou mirando na E palavra. voglio mettere in pratica ciò che sto scrutando nella parola. Sinais, Segni, prodígios, prodigi, poder. potenza. E eu creio que isso Deus quer de nós outros. E questo quello che io credo che Dio voglia da noi. Não queremos reuniões frias, Non vogliamo riunioni fredde, pero queremos calor do Espírito ma Santo. vogliamo il calore dello Spirito Hoje por Santo. la manhã Deus nos falou sobre isso. Questa mattina Dio ci ha parlato di Dessa questo, necessidade da di obra questo bisogno dell'opera do Espírito Santo. dello Spirito Santo. Nós outros não queremos estar acomodados, Noi non vogliamo rimanere comodi, pero Deus quer nos levantar. ma Dio ci vuole suscitare. Temos chamado Abbiamo una chiamata, e uma preparação è una e preparazione, envio, è un invio, como está nesse slide. come trovate in questa slide. Eles estavam servindo ao Senhor. Essi stavano servendo il Signore. A palavra habla em Atos, Hechos capítulos 13, La parola ci dice in Atti 13, 2, versículo 2. versetto 2, Habla que eles estavam orando e ayunando. dice che stavano pregando e digiunando. O chamado do Senhor não significa uma ativação imediata. Essere chiamati dal Signore non implica una immediata attivazione. Deus habla, Dio parla, Deus separa, Dio separa, mas antes prepara. ma prima di separare prepara. Vamos ter tratamento de Deus. Ci sarà un trattamento da parte di Dio, una preparazione da parte di Dio. Então, se tens desertos Dunque arrivano i deserti e situações de processos, e situazioni che creano processi. e há muitos processos E ci sono molti processi. para Deus confirmar homem com este chamado. Perché Dio confermi un uomo con questa chiamata. E depois tem o envio, que é E pelo poi c'è Espírito Santo. l'invio che fa lo Spirito Santo. Não é propriamente por uma instituição humana, Non è attraverso un'istituzione umana, pero chamado do Espírito Santo ma de una Deus. chiamata che arriva dallo Spirito Santo. Então, eu creio que essa passagem é muito importante, Dunque io credo che questo brano è molto importante. porque habla sobre esses homens, Perché habla? sobre esses homens. Habla de esses- Pablo, de Barnabé. Questo brano ci parla di questi uomini. A palavra habla que Sim, eles sim, sim. estavam na igreja de E Antioquia. la Bibbia ci dice che essi erano nella chiesa, Eles estavam ministrando stavano ministrando e ayunando, orando. e stavano digiunando, pregando. Temos que pensar como estamos sobre a oração e ayuno. Dobbiamo riflettere a quale punto siamo arrivati sul digiuno e preghiera. Algumas coisas nós outros não podemos acordar qual foi o último dia que ayunamos. Alcune volte non riusciamo neppure a ricordare qual è stato l'ultimo giorno in cui abbiamo digiunato. Jesus tinha essa prática. Gesù aveva questa pratica. E eu creio que Deus quer que reavivemos a prática E io credo che Dio voglia ravvivare questa da pratica, oração e do ayuno, la preghiera e il digiuno, porque então Deus vai fazer coisas mais grandes. perché Dio in questo modo potrà fare cose maggiori. Pero é necessário uma presença muito forte Ma è do necessaria Espírito Santo. una presenza forte dello Spirito Santo. Não podemos nos acostumbrar Não com te- reuniões, que estão muito inquietas. Non possiamo abituarci a riunioni che sono tranquille. Eu prefiro administrar a fogueira Io preferisco do que la amministrare il fuoco, l'incendio, che geladeira. che il frigorifero, che il congelatore. E tem irmãos que são frigoríficos mesmo, E avere fratelli che sono dei frigoriferi extremamente frios. estremamente freddi. E me quedo pensando que nós outros nos acostumamos a tolerar E a volte penso Esses hermanos. che abbiamo assunto, che tolleriamo questo come un dato di fatto. esses irmãos de frigorífico
questi fratelli frigorifero, pero quando tem uno que se levanta, aleluia! e poi ce n'è Isso uno che si alza, para alleluia, despertar a sua vida. per svegliare la sua vita. Então, nós outros queremos sempre falar, não, tu não puedes, queda quieto, E noi spesso diciamo a questa persona, no, tranquillo, non ti agitare. tu tens que calar, Tienes che? callar. Ah, devi stare zitto. Então, nós queremos callar quem está saltando. E poi vogliamo zittire Hablando quelli in che linguas. stanno gridando, che stanno saltando. Eu preferiria administrar Io preferirei amministrare aquela quantidade de línguas estranhas una quantità di lingue strane do que essa situação de muita gente callada di una na situazione igreja. di tante persone che fanno silenzio nella E Chiesa. nós outros toleramos as coisas quietas. E noi tolleriamo le cose calme. Acá mesmo hablamos com um irmão que perguntava o que eu vou fazer com uma pessoa que está profetizando e falando em E línguas. qui abbiamo parlato con qualcuno che ci diceva cosa devo fare con una persona che profetizza, parla in lingue. E eu perguntei, tem muita gente quieta em sua congregação? E io gli ho domandato, ci sono molti altri E che as sono pessoas se tranquilli quedam incomodadas com eles? e le persone restano scomode con queste cose. Nós outros temos que entender Noi dobbiamo comprendere que a obra do Espírito Santo, che l'opera dello Spirito Santo ela vai mover che smuoverà as pessoas le persone, e trazer um avivamento E para porterà a igreja. un risveglio per la Chiesa. E temos que entender E dobbiamo comprendere que mesmo sendo cristianos, che pur essendo cristiani, e podemos mirar isso em Pablo e Barnabé, possiamo vedere questo in Paolo e Barnaba, depois que Deus ha chamado a eles, dopo che Dio li ha chiamati, eles todavia deveriam se madurar. dopo che essi furono chiamati, notiamo che anch'essi dovevano ancora maturare, diventare maturi. Temos que mirar que eles já tinham ministérios. A palavra Dobbiamo habla. comprendere che loro avevano già lì il ministero, Eram profetas e maestros. erano profeti e maestri. Outro ponto Un altro punto é que temos que dar importância à oração e ayuno. Dunque dobbiamo dare importanza, sottolineare la preghiera e il digiuno. Outro entendimento, Un'altra comprensione, foram separados por el Espírito Santo. sono stati messi da parte dallo Spirito Santo. Algumas vezes estamos separando pessoas, pero não temos a direção do A Espírito volte Santo. mettiamo da parte persone ma senza avere la guida dello Spirito Santo. Isto aqui é muito importante. Qui è molto O importante. Espírito Santo tem que nos falar. Lo Spirito Santo deve E parlarci. para isso temos que estar falando sempre e ouvindo a voz. E dunque dobbiamo sempre Signore. stare in conversazione ascoltando la sua voce con lo Spirito Santo. Também podemos concluir Possiamo anche concludere que Pablo e Barnabé teriam chamado. che Paolo e Barnaba avevano una chiamata. Então, antes da percepção da separação, antes da percepção Sì. e da separação, tinha uma preparação. E dunque davanti a questa percezione della chiamata c'è una separazione, ma prima della separazione c'è una preparazione. Então, entendemos que Deus está tratando com nós outros E dunque dobbiamo capire che Dio ci forgia e permitindo que passemos por desertos, e Dio permette che passiamo attraverso il deserto, as etapas da vida. le tappe della vita, E Deus está nos preparando, aleluia. e Dio ci sta preparando. Por Alleluia. suposto, alguns que intentam ser apóstolos E certamente ci sono alcuni che tentando di essere apostoli, por sua vontade, per la loro volontà, scegliendo da se stessi, eles vão marchar para trás. e poi a un certo punto fanno marcia indietro. Porque de fato a gente sabe que
é um desafio muito grande. perché poi a un certo punto le persone si rendono conto che è una sfida molto grossa. Uma outra coisa, Un'altra cosa, numa visão muito importante, una visione molto importante, não temos títulos, non abbiamo titoli. não creio em títulos na Io palavra. non credo nei titoli, Meu nella nome é parola. Vince. Ni? Meu nome é Vince. Il mio nome è Salvatore. E que Diogo pode ter o caráter apostólico. Ciò che io faccio può avere un carattere apostolico. E eu não sou uma superestrela. E io non sono una superstar. Eu sou um homem necessitado do Io Senhor. sono un uomo che ha bisogno. Assim eu quero sempre viver para Ele, E dunque io voglio vivere sempre per Lui. orando, chorando, Pregando, quebrantando meu coração. spezzando il mio cuore. Eu creio que também temos que quitar as motivações erradas. E credo dobbiamo strappare le motivazioni sbagliate. Quando nós outros hacemos o trabalho, Quando noi facciamo il lavoro, o reconhecimento vendrá por las ações que hemos tomado. il riconoscimento avverrà attraverso le opere che abbiamo compiute. Nós outros estamos viajando, Noi stiamo viaggiando, estamos por las cidades, stiamo per le città, cumprindo nosso ministério, stiamo adempiendo il nostro ministero, vivendo uma vida santa com minha esposa, vivendo minha una vita família. santa con la mia moglie, con i miei figli, con la mia famiglia. E uma coisa importante, È una cosa importante, não viajar solo. non viaggiare da solo. Os tickets estão muito caros, I biglietti d'aereo sono molto cari, pero eu preciso levar minha esposa. ma io ho bisogno di portare mia moglie. Amém? Amen? Amém? Aleluia. Porque preciso. Perché ho bisogno. Os apóstolos têm que cuidar destas coisas, Gli apostoli debbono prendersi cura di questo, porque o inimigo quer destruir Perché- a vida de muitos irmãos perché il solos. nemico vuole distruggere la vita di molti fratelli che E nós camminano da soli. temos que entender que somos trampolim para levantar outros E dobbiamo ministérios. capire che siamo un trampolino per alzare altri ministeri. Então, Deus quer nos preparar para isso. Dunque Dio vuole prepararci per questo. Tem um versículo que para mim é importante citar também, 1 Coríntios capítulo 12, E c'è un altro versetto che per me è importante, 1 Corinzi 12, versículo 28. 1 Corinzi 12, 28. E Dio ha posto nella Chiesa in primo luogo degli apostoli, in secondo luogo dei profeti, in terzo luogo dei dottori, poi miracoli, poi doni di guarigione, assistenze, doni di governo e diversità di lingue. Eu respeito aqueles irmãos que consideram essa palavra como uma ordem de autoridade hierárquica. Io rispetto coloro che interpretano questa parola Pero creio come se fosse un ordine gerarchico, un ordine da seguire in modo gerarchico. eu creio que alguns confundem essa passagem. Io credo che alcuni confondono questo brano, Porque acá tem uma ordem de funcionalidade. qui si parla un ordine di funzionamento, di funzionalità. Hablamos, mas hablamos antes que o apóstolo vai adelante, Abbiamo detto prima che l'apostolo è colui che va davanti, é pioneiro. è un pioniero. Hablamos sim que ele é uma pessoa que vai na linha de frente. Abbiamo detto che è una persona che sta sulla linea di fronte. E eu creio que também em situações muito específicas, E io credo che a volte nelle situazioni Deus proprio molto vai specifiche usar os apóstolos Dio userà gli apostoli para ordenar. per ordinare, Mas para mim não é como uma patente. ma per me non è come se fosse una patente. Principalmente quando eu leio 1 Coríntios capítulo 4, podemos ler, Principalmente quando vado a leggere Prima Corinzi 4, versículos 9 até o versículo 13. dal versetto 9 al 13. Eu vou pedir Salvatore para ler, pero eu quero interromper para falar algumas coisas. Podem começar?
Poiché io ritengo che Dio abbia messo in mostra noi, gli apostoli, ultimi fra tutti, come uomini condannati a morte. Entonces, como sentenciados à morte. Come se fossimo condannati a morte. Mira que quem está lendo esta passagem Guarda che chi ne sta leggendo, vai ter temor. guarda che mentre leggi questo brano devi avere paura. Quem de sã consciência vai querer experimentar dito deste de ser condenado à morte? Ecco, chi è che leggendo questo poi deliberatamente sceglie questo Sentenciados. cammino sapendo che sarà sentenziato a morte? E a palavra habla que hemos chegado a ser espetáculo do mundo. E dice che siamo diventati uno spettacolo del mondo. Mira que é diferente de uma posição super elevada. Questa è completamente diversa dall'avere una posizione di privilegio. A palavra habla, nós outros somos insensatos por amor de Cristo, Noi siamo pazzi a causa di Cristo, mas vós outros prudentes em ma Cristo. voi siete sapienti in Cristo. Nós outros débeis, Noi siamo deboli, mas vós outros fortes. ma voi siete forti. Vós outros honráveis, Voi siete onorati, mas nós outros despreciados. ma noi siamo disprezzati. Até a hora padecemos hambre, Fino a questo momento noi abbiamo fame e sete. temos sede, estamos desnudos, Siamo nudi, somos abofeteados siamo schiaffeggiati e não temos manos e nos maldizem. e senza fissa dimora. E aqueles que nos maldizem, nós outros bendicemos. E quelli che ci maldicono li benediciamo. Padecemos persecução E patiamo la persecuzione e la suportamos. e le sopportiamo. Nos difamam, Ci diffamano nós outros rogamos e noi li esortiamo por essas pessoas e preghiamo per queste e persone. até a hora somos a escória do mundo e desfecho basura de todos. E siamo la spazzatura del mondo, come Entonces- il rifiuto di tutti. Podemos passar outro slide? Vai alla prossima slide, per favore. Então, já falamos do anterior, vamos falar desse outro para caminharmos para terminar. E così andiamo avanti verso la Deus quer conclusione. levantar a igreja em la cidade. Dio vuole alzare la Chiesa nella città E homens que têm comunhão, respeito e e gli uomini unidade. che hanno comunione e rispetto dell'unità. Eu creio que aqui tem verdade muito importante. Qui ci sono verità importanti. Apóstolo tem que ser homem lleno de unidade em seu coração. Un apostolo deve essere un uomo pieno di unità nel suo cuore, Compromisso muito forte com un isso. impegno molto forte con Uma questo. cooperação com a igreja local. Una cooperazione con la Chiesa locale. Hablamos muito aqui nestes dias sobre relacionamento, Abbiamo sottolineato in questi giorni Sobre- l'importanza delle relazioni, sobre comunhão, sulla comunione, relacionamentos relazioni e reconciliação. e della riconciliazione. Temos que ser esses homens. Dobbiamo essere questi uomini. O ministério apostólico tem que ter essa visão. Il ministero apostolico deve puntare a questa visione. Por isso, ele não é homem isolado, Dunque egli non è un uomo isolato, solo, da solo, mas tem cooperadores com ele ma lui ha cooperatori, collaboratori con sé, que vão sempre acordar que eles não podem ir adelante sem dividindo a igreja. e che vanno avanti senza dividersi per andare avanti nel cammino della costruzione della Chiesa. Ele tem que valorizar Egli deve evaluar valorizzare a unidade, o l'unità, respeito, il rispetto, a visão la visione compartilhada.
la visión la deve compartida. condividere, la visione condivisa. Y la restauración de la iglesia La pasa restaurazione della Chiesa por passa la restauración de los ministerios. attraverso la restaurazione dei ministeri. Por isso hablamos que Efésios 4:11 Per questo diciamo che in Efesini 4:11 tem toda essa importância. ha tutta questa E importanza. quando Pablo falou em 1 Coríntios, não vamos ler, E capítulo quando 3, Paolo ha parlato in Prima Corinzi capitolo 3, versículos 10 e 11, versetti 10 e 11, a palavra diz que ele é um perito arquiteto e la parola dice che egli era un fine e architetto que ele ha posto um fundamento che egli ha messo un e que fondamento cada um mire como sobreedifica, e ognuno stia attento come edifica, porque nada pode poner outro fundamento perché nessuno può mettere altro além do que fondamento, está posto, visto che già è o posto, qual é Jesus Cristo. il quale è Gesù Cristo. Então Paulo habla desse modelo. E dunque Paolo ci parla del modello. É um homem que tem a visão do coração de Deus. E dunque è un uomo che ha la visione, ha nel cuore la visione di Dio. É o ministério apostólico tem a E il responsabilidade ministero apostolico ha la responsabilità de estabelecer, di ordenar, stabilire, ordinare, dar a direção. dare la direzione. E outros vão venir após ele. E alcuni verranno dietro a lui. E queremos construir num fundamento correto. E vogliamo costruire un fondamento corretto. E a palavra habla, cada cuide como edifica. E la parola ci dice ognuno attento a come edifica. Então, Deus quer trazer cambio em la igreja. E dunque Dio vuole portare cambiamenti nella Chiesa. E queremos que Deus pueda levantar pessoas que estão sendo trabalhadas por el E Senhor. vogliamo che Dio innalzi persone che sono lavorate dal Signore. Gente que não é instrumento de divisão, Gente che non è strumento di divisione, inimizade, di inimicizia, nem contenda, neanche contesa, e pessoas que estão destruindo a igreja né persone che stanno distruggendo la Chiesa porque têm uma teologia que separa. perché hanno una teologia che separa. Deus não nos ha chamado para dividir, Dio non ci ha chiamati a pero dividere, para agregar. ma per riunire. Então, devemos lograr E dunque dobbiamo realizzare esse trabalho questo lavoro e principalmente mirar a vontade do Senhor e principalmente vedere la volontà del Signore e não necessariamente meu ministério. e non necessariamente il mio ministero. Temos que respeitar situações geográficas, Dobbiamo rispettare le geografie, culturais, le culture fundamentais e tudo que temos que considerar e le cose fondamentali dobbiamo prendere in para considerazione a glória tutto do Senhor. per la gloria del Signore. Vamos ao último slide, L'ultima slide. que habla sobre sinais e também frutos. I segni e i frutti Apostolico. apostolici. A palavra habla em Hechos capítulo 5, versículo 12. Atti 5:12. Hoje já ouvimos sobre essa Già abbiamo, passagem. abbiamo già ascoltato di questo brano. Podemos ler Hechos 5, 12. Molti segni e prodigi erano fatti tra il popolo per le mani degli apostoli. Os apóstolos, então, tinham os sinais, E dunque gli apostoli camminavano con dei segni, poder, autoridade espiritual potere, autorità spirituale e o reconhecimento. e la riconoscenza. Deus quer levantar homens visionários Dio vuole alzare uomini visionari e homens de fundamento. e uomini che abbiano fondamento. A restauração da igreja La restaurazione della vai Chiesa passar por esses homens. passerà da questi uomini. Isso não significa Questo non que significa estamos sendo posto em alto, Questo non vuol dire che ci stiamo mettendo sul trono, mas significa que temos que nos humilhar. ma significa tutt'altro, che dobbiamo umiliarci. Quero terminar com um texto bíblico Voglio terminare con un testo de biblico, Hechos, capítulo 5, Atti capitolo 5, versículos 12 até o versículo 16.
dal 12 al 16. Já leemos o 12, agora vamos até o 16. Dal 13 in poi, ma nessuno degli altri osava unirsi a loro. Il popolo però li esaltava e sempre di più si aggiungevano uomini e donne in gran numero che credevano nel Signore, tanto che portavano perfino i malati nelle piazze e li mettevano sui lettucci e giacigli, affinché, quando Pietro passava, almeno la sua ombra ne coprisse qualcuno. Anche la folla delle città intorno a Gerusalemme accorreva, portando malati e persone tormentate da spiriti immondi, e tutti erano guariti. Eu quero pedir aos irmãos da alabança que Io venham voglio chiedere al gruppo della lode se possono, per e favore, preparem, porque quero terminar orando perché voglio concludere pregando e falar muito rapidamente desse texto, e condividere rapidamente questo testo, porque a palavra habla aqui perché la parola ci dice qui, que os apóstolos hacían sinais e prodígios perché ci dice che gli apostoli facevano segni em e um prodigi pueblo. in mezzo al popolo. E digo também que os que creiam em ao Senhor E dice che quelli che credevano nel Signore aumentaram mais e mais, em Aumen- grande número. aumentavano sempre di più in numero, Homens como mulheres uomini, tanto uomini come donne, estavam trazendo enfermos por las calles portavano i malati dalle strade e os poniam em camas e lechos e li mettevano su lettucci, para que ao passar de Pedro, perché quando passasse ao Pietro, menos sua sombra che solo con la sua ombra caísse sobre algum facevano deles. in modo che l'ombra potesse cadere su di loro. Dia alguém me ha perguntado: Qualcuno mi ha chiesto un giorno, sua sombra tem curado? Perguntou ma para mim. la tua ombra qualche volta ha guarito qualcuno? Eu digo: não sei, Ho detto, non lo so, nada me dijo. nessuno mi ha mai riferito questo, Pero estou ouvindo por la primeira vez. ma è la prima volta che lo ascolto. Quizás curou, eu não sei. Forse Ma la qualche volta ha parola guarito, habla non lo so, ma la parola ci dice, De la parola milagros. di miracoli. E quando nós outros temos esse poder, E quando noi essa abbiamo questa autoridade potenza, em questa autorità in Cristo, Cristo, e se nós outros estamos ayunando, orando e noi digiuniamo e preghiamo, e entregando nossas vidas, confessando, e noi diamo le nostre vite confessando, abrindo nossos corações, aprendo i nostri cuori, chorando delante piangendo do Senhor. davanti al Signore. Dou graças ao Senhor porque desde miércoles, Ringrazio il Signore perché già da mercoledì, quando estamos aqui, quando stavamo qua, muitas vezes eu chorei molte volte ho pianto e quebrantei meu coração. e il mio cuore è stato spezzato. E eu creio que Deus quer isso de nós outros. Io credo che Dio voglia questo da noi, Mas quero terminar falando ma io voglio concludere parlando uma coisa que quero praticar com vós outros. di una cosa che voglio mettere in pratica con voi. Deus quer curar nossas vidas. Dio vuole guarire le nostre E vite. eu creio que podemos orar um pelos outros. E io credo che possiamo pregare l'uno per l'altro. Creio que Deus quer sanar heridas, Io credo che Dio voglia guarire ferite, situações emocionais, situazioni emotive, problemas de ministério, problemi di ministero, situações de família, situazioni di famiglia, porque nós outros precisamos ser ministrados primeiro. perché noi abbiamo prima bisogno di Quando essere ministrati. pensamos em la situação da igreja local, Quando pensiamo alla situazione della Chiesa locale, temos que lembrar da ordem de Hechos 20, 28. dobbiamo ricordare ciò che accadeva da Atti 20 a Atti 28, Quando a palavra habla que temos que mirar a nós outros primeiro, dove la parola ci dice che dobbiamo guardare prima noi stessi, depois pelo rebanho, poi il gregge, o qual o Espírito Santo come lo Spirito Santo nos chamou. li ha chiamati. Eu creio que temos que orar. E credo che dobbiamo pregare. Estamos terminando essa conferência. Siamo alla fine della conferenza.
não queremos sair daqui solamente com instruções e enseñanças. Non vogliamo uscire solo con istruzioni ed insegnamenti. Queremos sim aprendizado, Certo, vogliamo aver imparato, pero queremos cambio em minha vida. ma io voglio un cambiamento nella Eu mia orei vita. algumas vezes por minha vida, Io ho pregato alcune volte per la clamando ao mia vita, Senhor, clamando, la palavra- gridando a Dio, pela palavra toda que ha salido da boca do Senhor através de los hermanos, che la parola che è uscita dalla bocca del Signore attraverso i fratelli, ela pueda me alcançar primeiro. che mi possa innanzitutto raggiungere. A esperança da igreja La speranza della Chiesa é quando Deus toca em minha vida. è quando Dio tocca la mia vita. Eu quero pedir a los hermanos que nos ponemos de pé Io voglio chiedervi ai fratelli di mettervi in piedi e nós outros vamos orar. e vogliamo pregare. E eu quero fazer outro pedido. E voglio fare un'altra richiesta. Tu pode procurar irmão ou irmã que quer orar com ele. Se vuoi cercare un fratello o una sorella Mira, con cui pregare mira as adesso, pessoas que estão dentro. guardati intorno e guarda le persone che ci sono. e salga de seu sítio, seu E per lugar, favore lascia il tuo posto e nós outros vamos orar e pedir ao Senhor que e noi nos vogliamo abra. pregare e chiedere al Signore che ci usi. Não impede ainda. Eu quero só, No, non cominciate ancora, aspettate. eu quero só falar que Io voglio dirvi che Deus nos ha dado uma palavra sobre oração. Io voglio dirvi che Dio ci ha dato una parola su preghiera, digiuno, quebrantamento. rottura. Também o Senhor falou que esse avivamento passa por nosso ministério, E il risveglio passa attraverso il nostro ministero, nossa família. nostra famiglia. A igreja La necessita Chiesa ha bisogno de homens e mulheres di uomini e donne que estão se quebrantando diante do che Senhor. si stanno spezzando davanti a Dio. É assim que queremos orar. Così che vogliamo pregare. E se tu queres, antes de orar, E se tu vuoi prima di pregare, falar com seu irmão exatamente sua necessidade. chiedendo al fratello o alla sorella qual è il tuo bisogno, Habla com ele parlaci, domandaglielo dentro das coisas que Deus nos ha falado. delle cose di cui Dio ci ha parlato. Pode sair do seu Se lugar, volete lasciare il posto, lasciate pure il posto. pode falar com Potete seu parlare irmão. con la tua sorella. Vamos orar uns por os outros. Preghiamo gli uni per gli altri. Eu gostaria que todos Mi piacerebbe che estivéssemos orando tutti pelos fossimo outros. in preghiera gli uni per gli Por altri. favor, vamos nos poner delante do Senhor.
sujeito La parola ao ci dice, profeta. la parola ci dice che il profeta è soggetto a profeta. Pode liberar seus dons. Potete liberare i vostri doni. Deixa Deus falar contigo. Queremos orar. Lascia che Dio parli con te. Se Deus puso em seu coração Se Dio ha messo nel tuo cuore uma palavra de confissão, una parola di confessione, pode confessar. tu puoi confessare. O Senhor quer renovar a sua vida Il Signore vuole rinnovare la tua e vita, derramar dons espirituais. espandere doni spirituali. A igreja necessita totalmente L'Ecclesia ha bisogno completamente desses milagros do Senhor. di questi miracoli del E Signore queremos orar sobre isso. e vogliamo pregare su questo. Pode continuar orando. Puoi continuare a pregare. Pai, Padre, te agradecemos por sua palavra. Padre, ti ringraziamo per la tua parola, Em nome de Jesus in Cristo, nome di Gesù Cristo, pelo poder do Espírito per la Santo. potenza dello Spirito Santo. Agora, Senhor, Adesso, Signore, venga trazer dons para a sua igreja. vieni a portare doni per la tua Chiesa. Aviva a tua obra, Senhor. Ravviva l'opera, Em Signore, nome de Jesus nel Cristo, nome di Gesù. levanta agora, Nel Senhor, nome di Gesù, ministérios alza ministeri dentro da igreja, dentro Senhor. la Chiesa, Que podamos compartilhar isso com os irmãos, che Senhor. possiamo condividere con i Para fratelli, que eles sejam levantados para a glória de tu nome, perché si Pai. siano alzati per la gloria del tuo nome. Deus traga ensinança, Senhor, iluminação, Signore, dai insegnamenti, e illuminazioni, que toda a igreja haga a obra com nós outros, Senhor. e tutta la Chiesa faccia l'opera insieme. Queremos fazer juntos a obra do Senhor. Vogliamo fare insieme l'opera del Signore. Em nome de Jesus, levanta apóstolos, Signore, nel nome di Gesù alza apostoli. como diz a palavra, que era dice la bom tua que parola. todos profetizássemos. Come dice la parola, che sarebbe buono che tutti Senhor, profetizzassero. levanta os dons, línguas com interpretação. Signore, innalza i doni di lingua con interpretazione, Opera milagros de opera revelação, miracoli di de rivelazione, visão. di visione. Em nome de Jesus nome Cristo, de Jesus Senhor, Cristo. cambia a igreja Manda sulla Chiesa para a glória de tu nome, per la Senhor. gloria del tuo nome. Em nome de Jesus Cristo, cremos em nos Nel sinais. nome di Gesù chiediamo di segnare Vamos acompanhar aqueles que creem, Senhor. che accompagneranno coloro che Em credono. nome de Jesus Cristo, Nome de Senhor, Gesù, nel nome que di tu palavra Gesù. pueda Che la cambiar tua parola nossa ti vida, possa, Signore, che la tua parola possa marcar inviare, nossas vidas, Senhor. segnare le nostre E vite trazer, Senhor, vinho novo, e Pai. portare vino nuovo. Padre, queremos sim fogo do teu Vogliamo fuoco dal tuo Pai. Spirito. Padre, clamamos por isso, Senhor. Padre, gridiamo per Em questo. nome de Jesus Nome Cristo, di Gesù. Senhor. Nel nome Te di Gesù alabamos. ti lodiamo. Aleluia. Alleluia. Em nome de Jesus. Nel nome di